Siamo a Carafa del Bianco. Fa freddo, non c'è che dire. Ho fatto il giro del paese che è bellissimo, ma un freddo, si dice, passatemi il termine, cane. Freddo cane. Carafa ha dato i Natali anche a oltre a Verducci, come abbiamo visto, anche un illustre poeta, giusto? Cominciamo, sprint, oltre alla tarantella cominciamo con la poesia questa sera. Prego, Isgro. Conta sua, grazie. Allora, Mi chiamo Domenico Antonio Sgro e sono un carafese puro, nel senso che qui sono nato, qui mi sono cresciuto e anche se successivamente mi sono trasferito a Reggio Calabria per la prosecuzione degli studi superiori dei figli, la mia fanciullezza è rimasta qua, nei vicoli di questo paese. E questa poesia che vi recito vuole essere il richiamo a quei ricordi della fanciullezza. vedo che fa effetto ogni volta che viene. E che mi commuovo, riesco ancora a commuovermi. Allora, sta poesia si chiama? Cosa ricorda più? Col punto di domanda. Cosa ricorda più? Erano Cotrarello sempre fuori, da casa non reia manco un poco. A buoni conti mi ricordo ancora che era come una figlia di poco. Imbrattava tutta quanta camisetta, appena giorno, di prima mattina, schianando mano e piedi per Morella, lo cerzo nigro di Gianni Molina. Quanto tempo passavo, quanti novini o quanti festi santi protettori. Tu si ricorda ancora dei Gardini o di Rizzeri o bandigliatori. Tu si ricorda più di Tripolino, di Mastro Salvatore, l'ombrellaro, di Zorzolo, di Donio Sabatino o di Rocco Daracco o tutta Ciaro. Tu si ricorda più di Don Peppino, di Barlettini, oppure di Santoro, o i Marabetta Lorba, il Labessino, oppure i Mastro Rocco Pepaloro. Tu si ricorda di Longanno Loto, o puramente l'Orbo di Ianaro, o du Cicere Nigro, o du Mussuto, la Mara Pavonissa, o du Scolaro. Ceste così sperdio mantortamenti di Rocco Buda, du Partiglioloto, lu Maro Don Peppino Pezzimenti, lu Purvarino e du Sant'Olocotu. Così ricorda più du Giarrigliaro, di Mastro Mico Ferro, Custoreri, oppure i Mostro Gianni lu Scarparo, lu Piccica, Vintone Cavalieri, sempre che a croce avanti alla processione, tenuta bella dritta con domani. Così ricorda più di Giannantoni, dell'Urso che suonava le campane. Mi pare che vigliuora a dente d'oro, che a Purvare mi face la fumata, quando davo segnali o surfaloro, mi schiana Cristo in una nuvolata. E dopo che Gesù risorcitava, e in tuo paese c'era l'affrontata, tirando una cordeglia si cacciava lo velo nigro dell'Immacolata. E la gente rimania senza palora. Passarono tanto centenari d'anni, ma questa tradizione dura ancora, mi si incontra la Madonna con San Gianni. O si ricorda più quando calava Maro Mastro Vincenzo Foliaro, chi cattava lo favi e non pagava, che scusa che i papuzzi rovinaro, venia annusando come un cagnolo e ne puntavano altri contrari, che i papuzzi lo alzarono un volo e lo liberarono sopra tempanari. Erano una decina e forse chiuni, con tutto il mastro da convertazioni, e Luigi di Levanto Stratoni treppava da barrite per Pantoni. Te Pedro del palazzo di Barletta, se guardo trova ancora la fossella, stricando diventava una navetta e li peroce tutte pennarella. Ora se chiudo l'occhio in un momento, vedo la cavaliera che chiama, ma io facendo finta che non sento, ferriglio con peroci Petrocama. E altri occhi facevamo strati, con Gialoffo, cacciappa, mocciatella, chinucilli che a forza di zeccardati ne avevamo mitrasi montata a fossella, o chi stesso nucilli all'armarello, mentuti a quello sotto a mezza via, ma c'era quasi sempre Stefanello, arrivava, faceva lupa e s'aguia. Noi giocavamo lo stesso, chi castella, e andiamo avanti una giornata sana, tiravamo a sottanca, a finestrella, pure a pigliare l'anculo e a tubiana. Ma i giochi che facevamo erano tanti, o schiaffo, a riga, a scarica canali, c'era Mecantonello lo berbante che incavarcava come un animale, o Cucuzzaro, o Faglio, a Luperillo, con un paglione di pezza, a Battemoro, e con il cipetoto Piccerillo ne divertiamo fino a che era scuro, con Circo Peppenello da Massara, che si sentiva più forte per me corri,
si presentava, mi facevamo a gara, accorrevamo prima a Reta Torri. Maestrati del paese si può dire che passavamo tutti ad una, a distanza più lunga per fuggire, lo pizzo fino a Rocca da Barona. Non stavamo mai fermi e certe volte un figlio grande della gnora Betta faceva una carrozzetta e Paleroti pigliava le tempane di pugnetta. Faceva pure una varia madonnetta giovando tavoletti e due bastoni. Noi arrivavamo in giro in tavenetta tirando petri e cantando canzoni. Ricordo che pigliavamo in te mani, mi tiravamo in te porte delle case, certe roccola grossi mazzecani che parevano bombe di menasi. Ora i venelli sono sempre gli stessi, ma non si fanno più che li giocati. Seppe che morì pure Mastrelessi, che era meglio i banisti e stirupati. Forse trovate ancora qualche paro che giocano con circo o che non cilli, ma non trovate un tamburinaro o che sapi vi facciano barilli. Ora non avete più un talo paese, un mastro d'ascia, un mastro scarparo, non avete più un Peppe Patamisi mi te faccia una seggia o un panaro. Voi non sapete quanto pagaria, mi torno a reto e poi mi sento mata una pica che bandiglia a mezza via, una cuia, una cantina a mattinata. Mi sento un'altra volta a gnora Betta che chiama pace fata la porcella. Mi sento dalla notte una mottetta, mi sento un suono di una ciaramella. Io dormo e mi risbigliano i richiami prima che mi si faccia giorno chiaro di fimmane che partono per rami o pedatozzolino troppetaro. Così ricorda più da parte schina o che mare catuzza a commentare. Mi viene a mente la gnora Marcellina e Rosa Pomadore, ne ha posata. Persone che passarono tanunenti proprio come l'acqua di Ciumari, che dura pochi giorni solamente, correndo verso l'onda dello mare. Non mare randi, che riceve tutto perché non può niente rifiutare, ma un letto di Ciumari resta asciutto e sopra che il letto può passare. Come passava il tempo di una volta, quando eri Cotrarello Portoni, un mondo caro mio è una rota, che gira sempre e non si ferma più. Passavo pure così, come un lampo, la cotraranza della vita mia, e io non mi perdo mai fino a che campo, mantalo cori, che mi rinconì. No, io la voglio ringraziare perché è riuscito con i versi a riassumere 13 puntate del nostro Radici. Lei è riuscito a, come dire, a mettere in versi gli antichi mestieri, il giro del suo paese, nostalgico, e poi I giochi, fanciullezza, cioè. E ho questo di bello, che quando non viene l'ispirazione è inutile che mi metta un foglio di carta davanti e che prenda la penna, non riesco a scrivere nemmeno una parola. Però quando mi investe l'ispirazione, quando viene, mi possiede, diciamo, io prendo un foglio di carta, la penna e scrivo in continuazione. E scrivo in versi dialettali come scrivo in versi italiani. E a questo proposito vorrei recitare un'altra poesia che ho dedicato a Caraffa, ma questa volta in lingua italiana, se ci state naturalmente. È breve questa, sono 14 versi soltanto perché si tratta di un sonetto. Va bene, prego, via, andiamo. A Caraffa del Bianco, nei momenti di nostalgia, ritorna il mio pensiero. Ora che in essa non ho più parenti, io vi ritorno come un forestiero. I genitori, i nonni, mia sorella dormono in santa pace al cimitero e la gente che incontro non è quella a cui volli un bene fervido e sincero. Nei vicoli, negli orti e nelle chiese vado cercando le memorie care, come un mendico con le mani tese, e quando infine cesserò d'amare, seppellitemi qui, nel mio paese, con la faccia rivolta verso il mare. Io credo